Arrabbiati, ti amo arrabbiato e ribelle, rivoluzione cociente, esplosione, odiato il fuoco che dorme in te, sii di brace, diventa una vena appassionata che grida e si infuria. Arrabbiati, il tuo spirito non vuole morire, non essere silenzio, innanzi al quale scateno la mia tempesta, la cenere degli altri mi è sufficiente, tu invece sii di brace, diventa poco ispiratore delle mie poesie, arrabbiati, abbandona la dolcezza, non amo ciò che è dolce, il fuoco è il mio patto, non l'inerzia o la tregua come il tempo, non riesco più ad accettare la serietà e i suoi toni gravi e tranquilli, ribellati al silenzio umiliante, non amo la dolcezza, ti amo pulsante e vivo come un bambino, come una tempesta, come il destino assetato di gloria suprema, nessun profumo può alterare le tue visioni, nessuna rosa, la pazienza e la virtù dei morti. Nel gelo dei cimiteri, sotto l'egida dei versi, si sono addormentati e abbiamo dato colore alla vita, un calore esaltato, passione degli occhi e delle gode. Non ti amo, oratore, ma poeta, il cui in uno esprime ansia, tu canti, sebbene alterato, anche se la tua gola sanguina e se la tua vena brucia. Ti amo, boato dell'uragano, nel vasto orizzonte, bocca tentata dalla fiamma, risprezzando la grandine dove giacciono desideri e nostalgia. Odio le persone immobili, aggrotta le sopracciglia, mi annoi quando ridi, le colline sono frazze o calde, la primavera non è eterna, il genio, mio caro amico, è cupo, e i ridenti sono le crescenze della vita. Amo in te la sete eruttiva del vulcano, l'aspirazione della notte profonda, a incontrare il giorno, il desiderio della sorgente generosa di stringere le odri, ti voglio fiume di fuoco, la cui onda non conosce fuori. Arrabbiati contro la morte maledetta, non sopporto più. Grazie a tutti. Grazie a tutti.